Benvenuti a... in Mexico! Ah no, beh, abbiamo sbagliato, siamo sempre a Warwick. Benvenuti a Warwick, siamo qua in questa bellissima città, goleggiata di 30.000 abitanti, dove questa città si trova, si viene su... Ci fa il fiume Avon, famoso per le creme, che voi donne conoscete, famosissima perché è piena di carne, in questa città ci vivono peccioni, cigni, cigni bianchi, gabbiani, scogliattoli e ancora più famosa perché ci hanno girato. I would like to reach out my hand, oh me saio, oh me tell you to run, oh me saio, oh me saio, oh me saio, oh me saio, oh me saio. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti